Musica Musica Pronti? Stassi per voi Tieni, dai apritelo Bravo Stassi per me apri Stassi per me Stassi Stassi per me Pronti Ar Anita Arita, a non vieni? Pronti Stassi per me apriva Stassi per me Stassi per me Stassi per me Stassi per me Ah sì, anche il tuo. Fai che aperto, Penny. Stira fuori, Dastin, prendila. La tua. Dai, prende tutto a te. Non lo faccio per me in te. Vieni, Dastin, è la tua questa. È la tua, Penny, brava. Dastin, ciao. Vieni, questa. Se non avrebbe tutte due. Spera che si suonino. E' una Dastin. E' una Dastin. Adesso mettetele la giù. Non è una Dastin. Oddio! Guarda tu la tasti! Guarda tu la tasti! Guarda! Guarda tu questa! Anche la apriamo! Guarda che bella! Guarda! Guarda! Sì! Guarda! Guarda! È piccolo! Hai ragione! È piccolo! Bravo! È piccolo! Guarda! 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 Guarda!